Ok. Antonio, è arrivato il primo punto in campionato, ti chiedo subito, visto che sei al momento ancora il capitano di questa squadra, qual è l'umore della squadra dopo questo pareggio? Allora, l'umore, se guardiamo noi cerchiamo di guardare il bicchiere mezzo pieno, nel senso che guardiamo le cose positive, quindi tolto i gol subiti comunque c'è stata una bella prestazione di squadra, assolutamente, quindi dobbiamo continuare con quelle prestazioni lì, rimane qualche difetto e secondo me arriveranno i 3 punti molto presto. È una squadra che ha preso 2 gol a Cesena e 2 gol con la Salernitana. La difesa solitamente si intende come fase difensiva, non difensore, proprio sono difensore, quindi ti chiamo in causa direttamente. Sì, assolutamente. Sicuramente siamo una squadra totalmente nuova, molti giovani. Noi comunque le partite le riguardiamo, quindi guardando le partite Cesena comunque è stato proprio un primo quarto d'ora dove ci ha punito subito e poi nel senso la prestazione difensiva secondo me non è andata malissimo, comunque facciamo le cose che ci chiede il mister, la linea alta, scappare, quindi è stata una buona prestazione. Quella di Salernitana, contro la Salernitana c'è stato quel gol proprio allo scadere del primo tempo Questa è stata l'altra domanda, sia quella che sul calcio piazzato. Che li prendiamo sempre così? L'anno scorso è stato un altro anno, questo è un altro anno, lo spirito è assolutamente diverso, quindi te l'ho detto, sono stati 2 errori su 2 disattenzioni, quindi se eliminiamo queste disattenzioni poi secondo me i gol diminuiranno. Per quanto riguarda il secondo gol, è vero che la squadra è molto nuova e siamo con un altro spirito, un altro Brescia, però è proprio un difetto che in qualche modo è rimasto attaccato, evidentemente quasi a livello impalpabile, per prendere il gol e comunque non riuscire a gestire la superiorità numerica. Se lo studi in qualche modo è un caso magari. No, secondo me quello di domenica è stato un caso, perché comunque a partire dalla palla che non è stata tenuta su, poi mi sono ritrovato io che forse lì sono rimasto lì in mezzo a 2 uomini e la cosa che dovevo fare era buttarlo giù e prendere piuttosto l'espulsione, però è stato talmente veloce che non ci sono riuscito, quindi l'unica cosa era quella lì. Se ti dico che invece secondo me dovevano buttarlo giù prima, cioè a metà campo, non davanti all'area, una squadra esperta avrebbe fatto questo, forse proprio la differenza tra una squadra esperta e una squadra comunque giovane, anche se tu non sei proprio... Con senno di poi magari si poteva fare 1000 altre cose, però è andata così, siamo una squadra giovane che sta crescendo, si sta instaurando un grandissimo gruppo, a partire dal Scetà, dai compagni, dal mister, da parte di tutti, anche con la tifoseria. Loro ci stanno vicino, noi te l'ho detto dobbiamo limare qualche errore difensivo, essere più smaliziati, più furbi e le cose andranno sempre meglio. Riguardo l'altra faccia della medaglia, al di là degli errori difensivi che pure ci sono, Brescia che finalmente è tornato a segnare, erano più di 300 minuti dalle partite ancora di Coppa che non si segnava su azione, non si segnava diciamo in generale, Brescia comunque ha sbloccato anche questo aspetto importante. Questo. Sì, il fatto di segnare sicuramente è un aspetto importante. E noi continuiamo a lavorare sul campo e cercheremo di essere sempre più cattivi là davanti, quindi penso che continuando così i gol arriveranno. Per una squadra giovanissima e tra l'altro nuova, perché nel senso sconosciuta tra i giocatori, è proprio la difesa il reparto più difficile da sistemare, da trovare gli automatismi, che forse è lì che sai, in attacco che i movimenti, poi in difesa il metro in più, il metro in meno ti dà il fuorigioco e non te lo dà, ti dà la copertura e non te la dà, è il reparto più difficile da sistemare. Guarda la fase difensiva comunque comprende, sì. Cioè si guarda sempre poi a solo i 4 difensori, però comprende tutta la squadra. No, nel senso essendo una squadra nuova comunque ci sono determinati meccanismi che piano piano verranno giocando, facendo esperienza, si sistemeranno. Quindi noi dobbiamo continuare così a lavorare, a seguire il mister e questi difetti qua pian piano li toglieremo tutti. In percentuale ti chiedo, visto che sei uno dei più esperti, secondo te questo Brescia potenzialmente quanto è adesso e quanto ancora può crescere? Secondo me il Brescia ti dico che siamo a buon punto, cioè nel senso si sta instaurando, come ho detto prima, il gruppo, il gioco comunque nel senso si è vista la cattiveria, si corre tantissimo,
e secondo me continuando a crescere ci possiamo togliere delle belle soddisfazioni. Se ti dico percentuale, 60-70% siete e avete ancora un 30% di margine? Sì, ma non è che ci sono percentuali, cioè dobbiamo continuare a crescere e lavorare sul campo, poi noi basta che stiamo uniti e remiamo tutti dalla stessa parte, poi il resto viene da sé. A proposito di questo, comunque l'ambiente in generale e anche con la prestazione con la Salernitana avete secondo me in qualche modo ancora per la voglia, per la volontà e anche per questa buona prestazione avete stretto ancora un po' di più legame con i tifosi anche prima in casa in campionato. È percepito questo? Sì, l'aria è assolutamente diversa da quella dell'anno scorso, si percepisce più positività, più attaccamento da parte della squadra con i tifosi e viceversa. Sicuramente la tifoseria è una parte che in una squadra, in una società è fondamentale, nel senso ti può dare quella marcia in più che cioè, ti fa dare quel qualcosa in più assolutamente, che ti farà la differenza. Diceva che la B di quest'anno fosse una B probabilmente più difficile di quella dell'anno scorso, sono squadre più forti, squadre più attrezzate. Poi invece ha incontrato una squadra che a detta di tutti dovrebbe essere tra le 3-4 candidate a promozione, che è Cesena, un'altra squadra che poi essendo una promossa, riguardo il numero della lista, è sicuramente una squadra molto forte per la categoria. Se Brescia se l'è giocata con entrambe, vuol dire che allora forse, indipendentemente dal fatto che una squadra giovane, è secondo te una squadra che può alla fine dire anche la sua in questo campionato, comunque affrontare un campionato con una certa fiducia. Cioè, questi due incontri danno un po' questo sì, ma indipendentemente dalle squadre che andiamo ad affrontare, cioè io credo nei miei compagni, comunque sono giovani fino a un certo punto, comunque hanno tutte grandi potenzialità, hanno una grossa personalità quasi tutti, nel senso, quindi indipendente dai nomi che hanno le altre squadre, il Brescia può fare assolutamente bene, con la forza del gruppo, del mister, della società, dei tifosi, da parte di tutti. All'inizio della stagione si parlava, mi ricordo del fatto che eri rimasto, sei uno di quelli sul quale la società punta tantissimo, ci sono anche dei più esperti. Come sta andando questo tuo processo, diciamo, di crescita personale che hai instaurato in quest'anno? Alla luce, diciamo, di questo primo partito, ovviamente. Sì, io sicuramente non posso far altro che ringraziare la società e chi ha creduto in me, comunque loro stati i primi, quindi io cercherò di non deludere loro, di non deludere me, la squadra, di non deludere nessun altro. Ti senti un po' più di pressione magari rispetto agli altri anni? No, pressione no, però sicuramente le responsabilità aumentano. A me l'ultima, nell'università c'è il Livorno, quando si dice Livorno-Brescia, ultimamente non dico che sia tanta Brescia, ma è diventata una delle partite più sentite sia fuori che dentro. Come state preparando questa partita? C'è qualcosa di particolare? Il Livorno comunque è partito bene, 6 punti nelle partite, quindi si aspetta dall'alto della classifica da solo. Sì, è sicuramente un'ottima squadra come lo era il Cesena e la Salernitana. Noi cerchiamo di lavorare e continuiamo a seguire quello che ci dice il mister, comunque prepara le partite nei minimi dettagli, quindi indipendentemente se ci sia Livorno o qualche altra squadra noi continuiamo a fare quello che stiamo facendo sul campo.